Chiama Gianco per vincere, me lo chiamo subito Ovviamente è quello Vediamo se mi rispondi Ho il gattito Bene, bene, Tindor, tu come stai? Gianchi, mi hanno detto di chiamarti per vincere Adesso possiamo vincere? Sto facendo un orrorifico bruttissimo Ok, quindi adesso possiamo vincere però noi Sì Ah, ok, grazie Ma tu cosa stai giocando? Un orrorifico bruttissimo No, non stai giocando un orrorifico bruttissimo Eh, poco ci manca Tra l'os di fila è peggio del tuo horror, trasta Vabbè, sta a far durare anche adesso Sì Ok, poi c'è sto anch'io Ma dove stanno loro? Sotto, sopra, dove stanno? Sono sopra in aviatore Proprio in aviatore E' un Wamaida a rompere, ragazzi A me te non ha C'era uno in porta che è morto Mi riesce a levare il Wamaido Devo capire dove stanno Se vuoi ti tiro una cosa per vedere dove va Dove cazzo ce l'ha? Eh, esatto Ah, ce l'ha qui dietro Ah, c'è la cam, raga Io ho rotto il Wamaido Sì, sì, l'hai rotto con qualcosa Vai, l'onda Come uno su scale red, raga? Morto? Bravo, pa Se sparavo morivi Infatti io sono stato fermo e ho detto Mene, trust Sto da un'onda Non lo vedo Sto prendo qua, eh, Marzo? Allora, c'è un solo gioco qui No, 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 stai in cavo Cavo, cavo Cavo? C'è un dronaccio totalmente Dai, ma il dronaccio però Ma qui è nell'angolo Si è sdraiato il dronaccio di merda Ma questo Ah Ma che cazzo è? Si era mischiato all'alibi Oh, ragazzi Ragazzi, avete aperto voi o stanno sponchillare? Perché hanno rotto proprio una finestra Ah, lui sa che sto lì Mi aspetta sotto la finestra col... No, andai, non l'ho ucciso, cazzo No, è passato lì a caso Ho capito, bandit Oh, c'è un sorcio qui? Ah, non vai Quello, già? Ok C'è un dronaccio C'è un dronaccio Stiamo muovendo verso l'asta Stiamo muovendo info Ma io po' io ho tata io quella No, ma non c'è un dronaccio Da quello volo dire Eh C'è un dronaccio No Ah, c'è che ti do, cazzo Per cazzo No Aaaaaaah Aiaiai Per un secondo Il brown Il gran failed Ah, uno di vita È quello che non ho ucciso io all'inizio Ma scarica il maipi che io ho inviato, Cristo Dio Fabio Un uovo alla volta per la miniera Bravo, marzo Però non è la miniera, io in salto No, la miniera è la mia vita, marzo Non so, pensa di essere fuori Ma c'è un altro, raga, oltre il C4 Dai, viva C'è uno dietro qua, però non posso passare C'è uno qua dietro Ma che è che sto fischio Eh, c'è una di cose Un dronaccio Sta qua, mi sta a risparare quella bomba Sta qua dietro Mi sta a puntare Eh, c'è più semplice in faccia Però ho miscoda Direvato tramite scansione, sta entrando Sta entrato Uno che sta sotto in vini qua Ma io qua posso plantà No, regà, ho sbagliato Non è possibile È entrato, eh L'ho ucciso Ma come fanno, dai Arriva da me Pensavo ad averlo preso in testa, raga Sono unciola È la porta cucina Ma mi sta a sparare a muore Al cucina, in cucina Mettiti Ha fatto un cazzo, fazzonto Ha fatto un cazzo Guarda, challengea, fazzonto Challengealo Challengealo Bravo Bravo Guarda che c'ho L'ha dato una coltellata Ti è distrutto Bravo L'uso qua ha fatto la janko move Sì, mentre stanno col sangue Portami dal dottore Quanto giorno fai? Ancora metto un bip bip in scale astro Metto un bip bip Ma guarda come controlla bene questo maestro Gli ho spaccato un drone, god Bravo, zaffo God, zaffo No, ragazzi, ho sbagliato È sotto, maestro Uno di vita ha sparato una barricata Ma ammazzò Ma come mi ha ammazzato il maestro? Ma a un muore... Vabbè, metà vita, studio Mi muoio Lion c'ha uno, pure Mi ha spaccato il brava Porta principale C'è un alto brava che sta entrando Ah, ma è arrivata una granata nel bancone E' da sotto Cazzo è stato, è sabbile Da sotto? Sì, sì, da sotto Sono attessabile, mi sa E' che so' fuori Fabio Mi è entrato E' tutto il cedero Quello... Quanto spara fa zaffo Questo è diventato del brava Ho capito In porta studio Gianco uno L'altro set Lo sto guardando io Chill Ok Ti lo importo Gianco Sì, è proprio qui Gianco qui a te Fagomosa Ah, è in cavo E' di allastonato Quello Ok Che come soffre Ti ringrazio Ti ringrazio Fa peicando lo sai Sì Bravo Braaavo Bravissimo Rashid 17 Tutta la sua esperienza qui Nel mondo Sto giocando troppo Da l'incoglionito Ragazzi Ma brava Quanto cazzo E' molto veloce Sì I miei thorn Faranno una kill Questo game Vai E' vero Sono Ne sono sicuro Sono un thorn Sono un thorn E posso Confermare Oddio Fazzone Dimmi Sto facendo un bagno Focci Grazie per i due Al giveo Fazzone No, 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 no No, no Spaccano finestra Spaccano finestra E bottiglia Non ne sai Aiuto Aiuto Drogodrone Qui non mi muoverò da quest'anno Eh, mi hai fatto malissimo A sledge Sono in tre qua fuori Mi hai fatto turbo male io a sledge Però l'ho smirato anche questo Ma fuori? Ma fuori dove? Qui Ma sto ping Ma sono fuori fuori E' Ma è entrato pure a sledge Oh, scala astro mi sa Ah, sono entrati tutti lì Fabio Al cesso Oh, carica Un altro blu Mi è scata Mi hanno fatto una kill Ma baffanculo No, qui c'è ora Ok, ho uscito sledge No, ragazzi Ma ho appena guardato C'è uno corridoi Uno corridoi? Si E' il lion Bello Ho messo una playmore qua Sono una c'ola Sono una c'ola, ragazzi Ho preso la testa del cervello E l'ho ucciso, hai visto? Ah, vabbè Eh, questa qua è una chicca C'era la mia carica Razor Bloom Guardate lì, c'è un drone spottone Ciao, i cazzotti Aruni, Aruni Non barricarli Non barricarli Non barricarli Fai i buchi Dei buchi bassi Dai dei buchi bassi Dai dei buchi super bassi Questo non si è rompe Non si è rompe in cucina Nenzuco chill Hanno già fatto quella finestra C'è un sorcio qua in questa stanza Aspetta, va la finestra Ce n'è uno lì in fondo No, raga, il drone è scoppiettone Stanno brecciando qua Che stupido Ha rotto le cariche dell'Ace Ce n'è uno qui, raga È entrato No, no, è ancora nell'altra stanza Ah, non muore Gli esce il sangue dalla testa Non muore Sono angolati Cosa? Ma sta male Possono prendere dalla stanza Di questo corredoglietto qua Un flashetto, raga C'è uno che è qui Stanno brecciando Ah, dal buco del muro Hanno brecciato C'è uno sotto Vini Morto? Bravo, una in violenza esterna qua Ace E che vuoi arrivare uno da dietro? Sto guardando le valchirie Saggiamente posizionate del maestro Provi? Vabbè, ragazzo Perciò che fai la mossa del jaguar La jaguar move Questa qui è quella più velenosa di tutte Guarda, il morso del jaguaro Madonna, questa è il viperone Mi hai tirato fuori Questa è quella che sguscia Mentre non la vedi Da dentro la bridge E invece questa è proprio Questo ti ha proprio azzannato Vabbè, ragazzi Che riata come al solito Questo è stato proprio azzannato Questo programma è stato gentilmente offerto da Rashid XVI Questa partita Vabbè D horizonte Vabbè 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 Vabbè